Intensità, concentrazione, durante il periodo natalizio non ci fermiamo mai, non possiamo mollare, tutti pronti, il periodo natalizio è fondamentale per la nostra stagione. Tutto il game importa. Tutto il game importa. We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year That Tidee's we bring To you and your friend We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year